Ansar Voice Magazine Che diavolo è successo in oltre i duemila anni all'idea e alla pratica della prudenza per essere così disprezzata dal grande Giacomo Leopardi, dopo che Platone, Aristotele e poi il pensiero cristiano da Sant'Ambrogio a Sant'Omaso l'avevano elevata a massima virtù? Perché improvvisamente la prudenza può agghiacciare, come dice nel film il giovane e favoloso Elio Germano che interpreta Leopardi, e congelare l'uomo in una vita votata alla pura e semplice sopravvivenza? Eppure in queste settimane torniamo a parlarne davvero come di una virtù, al di là dei richiami del Presidente del Consiglio, del Ministro della Salute e Speranza Una virtù necessaria a consentirci di andare avanti senza rischiare di tornare improvvisamente indietro Una virtù indispensabile per passare attraverso le insidie del virus, continuando nonostante tutto a vivere, lavorare, sperare Bentornati, dopo la pausa estiva, alla parola della settimana, che per l'appunto è prudenza Potremmo dire, in un certo senso, che siamo alle solite Il destino di una parola, che non è mai soltanto una per l'appunto, risiede nella sua storia, in quello che le è accaduto durante, diciamo così, il percorso C'è un momento, infatti, in cui la tonalità del concetto di prudenza vira pericolosamente e un po' inesorabilmente Verso l'idea dell'eccesso di cautela, verso l'immobilismo, addirittura verso la stagnazione Aspettati veleno dall'acqua stagnante, dicevano a caso William Blake nel XVIII secolo E in effetti la svolta per la vita di questa parola si ha con l'illuminismo Che per definizione sembra voler premiare piuttosto l'audacia e la spregiudicatezza Delle scoperte, delle conquiste, dei rivolgimenti, dei superamenti Non sappiamo quanto fossero o si sentissero intimamente leopardiani, battisti e mogol Ma una delle loro celebri canzoni parla chiaro Troppo spesso la saggezza è solamente la prudenza più stagnante E quasi sempre dietro la collina è il sole Lasciamo stare poi il particolare, abbastanza ripetuto diciamo nei versi di Mogol Che poi questo essere meno saggio, meno prudente, meno stagnante, piuttosto azzurro e lucente Come dice lui, significhi poi in altri termini una cosa molto semplice Lascia stare quell'uomo noioso che non ti merita e stai con me Eppure la storia della prudenza era nata invece proprio sotto il segno della ragione Per Platone prima e poi per Aristotele la prudenza era la regina delle virtù etiche La prima delle virtù cardinali per i padri della chiesa Era cioè la capacità di discernere razionalmente tra il vero e il falso Non è poco, no? Di scegliere la cosa migliore da farsi E in particolare per Platone è sostanzialmente sinonimo di saggezza E infatti dopo che Gian Matteo nel suo Vangelo ha provveduto ad esaltare la prudenza Accostandola al serpente Senza peraltro limitare la capacità poi di rivoltare e cambiare il mondo Non avrebbe potuto evidentemente Dicendo siate prudenti come serpenti e innocenti come colombe al tempo stesso Sant'Ommaso ne fa il principio razionale dell'azione Recta ratio agibilium Cioè il ragionamento corretto relativo alle cose che si possono fare Cioè la guida sostanzialmente dell'agire pratico Ecco, per tornare e restare alla musica italiana Si potrebbe allora forse dire che Daniele Silvestri Mostra un'anima per così dire più tomista E' un verso della divertente canzone Paranza Dove appunto la prudenza è davvero la ragionevolezza nella scelta dei comportamenti Anche se stiamo parlando in questo caso per sua stessa ammissione Di un latitante dell'amore e della vita di coppia E quindi forse Tommaso e gli altri padri della chiesa avrebbero forse qualcosa da ridire Almeno sulla correttezza morale di tutto questo Prudente, da cui deriva appunto prudenza Discende dal latino prudens Che è il participio presente di providere Ovvero provvedere Per questo la prudenza è la scienza del bene e del male Che ci insegna a prevedere e giudicare le cose da farsi E quelle che invece è meglio non fare E così, d'altra parte, con la ragione Cioè che ci si difende dal covid e si raggiungono La saggezza e una lunga vita Come mostra per esempio l'allegorica statua della prudenza Sulla tomba di Francesco II e di sua moglie Margherita di Foix a Nantes Ha un doppio volto Quello di una donna relativamente giovane E quello di un vecchio saggio con la barba Oltre ovviamente all'immancabile serpente appunto E allo specchio che era un altro simbolo diciamo così Legato alla prudenza Perché nello specchio ci si rispecchia, si riflette diciamo la verità di noi stessi E poi anche al compasso che è invece il simbolo della misura Che va di pari passo con la prudenza Nell'allegoria della prudenza di Tiziano invece Che è un quadro Vengono proposte le tre età dell'uomo Dalla giovinezza alla vecchiaia Sovrastate da un motto latino Sulla base del passato il presente prudentemente agisce Per non guastare l'azione futura Diciamo che un certo numero di capi di stato Alle prese con i rigurgiti della pandemia da covid Non potrebbero che annuire Certo, come ci ha insegnato proprio Aristotele Tutto sta nella misura Di prudenza, anche senza essere leopardi Si può effettivamente morire Se poi addirittura si porta quel nome Il rischio è davvero grosso È piuttosto nota la storia di una delle canzoni più celebri dei Beatles Dedicata a Prudence Farrow, sorella di Mia Che era talmente presa dalla meditazione trascendentale Da non voler più riuscire dalla sua stanza A Rishikesh in India Né mangiare né vedere nessuno Contro questo rischio di mortale stagnazione Lennon e McCartney scrissero Dear Prudence Dear Prudence Won't you come out to play Dear Prudence Greet the brand new day The sun is up The sky is blue It's beautiful And so will you hear Prudence Un'album Iraza And so will you hear Un'album Euro And so Bunu My